E a voi, da pronto, cavaglieri ieri, cavaglier oggi e cavaglier domani, e sempre cavaglieri, e i sovrani non sanno altro che fa' che cavaglieri, preti, ladri, uffiziali, cammerieri, tutti con le crocette all'ipastrani, e oramai si le chiedono li chieni e dico che gliele danno volentieri, si incavaglieramo qualunque vizio. Poi io ride però, con tanto sguazzo dei cavaglieri al giorno del giudizio, quando che Gesù Cristo arzando il braccio dirà, signori cavaglieri del cazzo, rigagate ste croci e all'infernascio.